che bello qua c'è tutta la traccia mia e di nessun altro con la mia ombra lì e qui le mie ciaspole perché a scendere fa proprio caldo e si sprofonda ma che bello qua che bello adesso da sotto c'è già l'alpe di punta tutto è fantastico qua fantastico giù ci sarà più freddo perché c'è un po di fumetto ma qui qui è veramente bello la son salito qui scendo che bello